Buonasera a tutti, sono Denia Cleri, operatore naturalistico della Società Alpina Friulana e questa sera sono qui con alcuni ospiti importanti che vedete inquadrati per presentarvi il libro che abbiamo terminato e che è Sì, fresco cominciamo. fresco di stampa. Il titolo che abbiamo dato al libro è Sorprendenti piante del Friuli Venezia Giulia. Abbiamo fatto questa scelta perché le piante, che svolgono un ruolo essenziale per la vita della terra e per l'esistenza dell'uomo, anche in questa esperienza hanno rappresentato un vero e proprio viaggio sorprendente. Infatti, con l'autore dei testi e delle fotografie che sono inseriti, abbiamo ancora una volta scoperto quanto la natura, in particolare le piante, sono sorprendenti e creano sempre uno stato di curiosità, nonostante a volte si leggano e si rileggano delle notizie sui vari libri. L'idea di questo libro è nata l'anno scorso in occasione di un corso che la Società Alpina Friulana aveva organizzato, ma che a causa del Covid è stato sospeso. Ma di questo ne parleremo poi con Sergio Costantini e Renzo Paganello. La realizzazione di questo libro è stata possibile grazie al sostegno della Regione Autonoma Friuli Venezia Giulia, della Fondazione Friuli e del Comune di Udine e rientra in un progetto più ampio intitolato Una montagna di cultura. Questo libro è stato scritto a più mani perché raggruppa diversi lavori. Raggruppa diversi lavori come la descrizione ed approfondita analisi delle zone vegetazionali del Friuli Venezia Giulia scritta da Sergio Costantini, le schede botaniche delle piante maggiormente presenti nella nostra regione, il cui uso è stato concesso dall'Università di Trieste nell'ambito della collaborazione con il progetto Driades e con il professor Pierluigi Nimis. Poi ci sono tutte le fotografie delle schede tecniche delle piante concesse da Andrea Moro e le ricette di cucina scritte da Ennio Furlan, mentre tutti gli approfondimenti e le curiosità sono state curate dal gruppo degli operatori naturalistici e culturali del CREB alpino italiano. Grazie a tutti questi lavori, il libro costituisce un contributo molto importante per l'approfondimento e la conoscenza del territorio della nostra regione e del suo ambiente naturale. Ma ora entriamo nel vivo della presentazione e diamo la parola a quelli che sono i protagonisti di questo viaggio che abbiamo fatto negli ultimi mesi. Uno di loro è il nostro autore dei testi, che è Sergio Costantini, appassionato di micologia e di botanica, che ha fondato nel 2011 con alcuni amici l'Associazione Micologica e Botanica Udinese, nel quale svolge l'attività scientifica di riferimento. Sergio Costantini fa anche parte del gruppo regionale di esplorazione floristica del Friuli Venezia Giulia e ha contribuito attivamente alla segnalazione di specie floristiche per l'aggiornamento dell'Atlante ecologico delle piante vascolari nel Friuli Venezia Giulia. Un altro membro importante di questo gruppo è Renzo Paganello, operatore naturalistico e culturale nazionale della Società Alpina Friulana, fa parte del comitato scientifico ed è una figura determinante per la realizzazione di tutti i progetti che facciamo, perché grazie alla sua esperienza, alle sue conoscenze, ma soprattutto alla sua grande passione per la divulgazione, è uno dei volontari più impegnati e preparati della nostra sezione e che io personalmente in questa occasione ringrazio molto. Renzo Paganello e Sergio sono accomunati da una passione che è rivolta alla salvaguardia e alla valorizzazione dell'ambiente, perché entrambi hanno la profonda convinzione che la divulgazione della conoscenza possa contribuire ad accrescere quella che è la coscienza ecologica di tutti. Ma a questo punto do la parola a Renzo, che ci introduce e ci dice come mai siamo arrivati a creare questo gruppo e come mai in questo gruppo c'è Sergio Costantini. Vero Renzo? Buonasera, Eugenia, grazie, grazie. Beh, dobbiamo andare indietro di diversi anni, forse parecchi dovrei dire, ma non vorrei esagerare, che io ho conosciuto Sergio Costantini e devo dire che è l'unico micologo che io conosca che non ha problemi a dirti dove si trovano i funghi. Penso che sia una cosa abbastanza rara, ecco.
Allora, Sergio Costantini è senz'altro un appassionato, ma non basta essere appassionato. Lui è anche uno che conosce, che sa e che ama spiegare. Tramite lui, ancora tempo addietro, prima che venisse alla SAF, al corso che abbiamo fatto al CISM, ti ricordi Sergio, quando eravamo in quella bellissima sala affrescata anni e anni fa, i primi corsi? Lui mi ha fatto conoscere Livio Poldini, il professor Livio Poldini, e ho capito che Livio Poldini aveva una grande stima di Sergio Costantini, oltre che della madre di Sergio, la poetessa. E poi, grazie a Sergio, ho conosciuto anche Antonino Danelutto. Tuttavia mi piacerebbe che Sergio raccontasse perché, come e quando si è appassionato così di piante e di funghi. A te, Sergio. Allora, tanto buonasera a tutti. Le mie passioni sono nate la prima, veramente, la prima scintilla è nata nel 69, anche se avevo già 15 anni, pur avendo abitato sempre in zone rurali, non mi ero mai accorto né di piante né di funghi. Seguivo solo ogni tanto mia madre che dove si andava a raccogliere del parasacco o qualche altra pianta, oppure guardavo le signore che andavano a raccogliere i rusculini, il pungitoppo, per adoperare come diuretico o per depurarsi, dunque in primavera. Allora, diciamo nel 69 cosa è successo? Abbiamo cominciato a costruire una casa dove abito tuttora e sono entrato per caso nel bosco, era ottobre, e cosa è successo? C'era un mare di funghi. Un mare di funghi. Allora che cosa ho fatto quella volta? Da quella volta lì è scoppiata la scintilla, perché portando giù questi funghi messi in un sacco di juto, riempito praticamente il sacco, abbiamo portato giù al padre di mia zia che si chiamava Fiori, che lui conosceva i funghi e ci ha detto che erano tutti chiorini. Per noi è stata una grande cosa. Io non avevo mai visto un fungo in 15 anni. Poi cos'è successo? Poi ho cominciato in una settimana questi funghi però sono spariti e ce n'erano altri e altri nessuno li conosceva. Per cui mi sono messo d'impegno con quello che potevo trovare in giro, ma erano cose assolutamente pericolose, perché erano più che altro fotografie senza descrizioni, eccetera, di cercare di determinare questi funghi. Fino a quando nel 1976 mi sono iscritto al Centro Micologico Friulano, dove ho trovato delle persone che mi hanno introdotto in un certo tipo di visione e che conoscevano i funghi, molto più di me. Comunque, in questo periodo, fino al 1985, quando ho cominciato a fare il corso per micologi, credevo di essere diventato un drago, ma in effetti non avevo capito niente. Ecco, per cui quando ho cominciato a fare questo corso mi sono reso conto che c'era una bella connessione tra micologia e botanica, ma anche lì, in quei periodi, non conoscendo nessuno, non sapevo dove andare a parare. Per cui ho continuato con la botanica, con la micologia, fino a quando ho avuto l'occasione di entrare al GREF, dove ho conosciuto il professor Poldini, Danelutto, Tonussi, e ce n'era una marea di gente che ne sapeva una marea, e ho avuto la fortuna di entrare in questo gruppo ristretto dove andavo ogni domenica, sole, pioggia, vento, nebbia, non sempre, ogni domenica ci si trovava per andare a fare esplorazioni. E da lì ho cominciato a capire molte cose, a connettere molte cose che ancora comunque so di non sapere nulla, però diciamo che è entrata l'altro tipo di passione e che praticamente sono arrivato fino a oggi coltivando sempre queste cose. Ecco. Da lì
sono stato per anni del Centro Micologico Federale, 30 anni praticamente, sono anche stato presidente là, poi sono uscito e ho fondato con un gruppo di amici, ho fondato questo Micologia e Botanica Udinese, dove tuttora sono lì e ho fatto diverse cose, ho fatto mostre, conferenze, eccetera, eccetera, che riguardano sia funghi che piante, cercando di divulgare anche e soprattutto botanica, perché bisogna imparare, quando si va a funghi, bisogna imparare che c'è tutto un mondo che è collegato. Ecco. Bene Sergio, però adesso veniamo al libro. L'idea è nata 3 anni fa quando sono stato con te alla raccolta di erbe spontanee e quel pranzo a Campeggio, ti ricordi? Sì. E lì ti ho proposto di fare delle schede per un corso, il quale corso purtroppo si è inzoppato con il Covid e sono 2 anni, spero che finalmente finisca questa storia. Ovviamente anch'io, anche grazie a te, ho capito che più conosci e più ti rendi conto di non conoscere. No. Adesso mi parli un po' di questa gestione del libro che ha preso tante notti dei tuoi ultimi 2 anni. Sì, è stato... Allora, quando mi hai dato l'idea del corso, per me è stata una cosa molto impegnativa, perché far vedere delle fotografie e descriverle è una cosa. Volevo dare un'impostazione a questo corso molto, molto interessante per far capire alla gente la maniera di cercare le piante. Cioè, dimmi dove vai e ti dirò cosa trovi. Che a differenza di quello che succede normalmente, che tu spieghi la pianta, la vanno a cercare e non la trovano. Perché poi cosa succedeva in quelle conferenze che facevo? Descrivevo magari 100 piante, uscivano dalla conferenza ed era sparito tutto. Allora invece con questo metodo penso che è comunque diciamo dedotto dall'Atlantico orologico del professor Poldini, che diciamo ho diviso la regione in sezioni, dove dico, se tu vai là puoi trovare questo, però se trovi questo, per fortuna che c'è dietro il progetto Driades, no? Con le magnifiche foto di Moro, se tu trovi questo puoi andare a cercare là. Vai là e ci sono le schede, tu trovi, ti incuriosisci che cos'è questa pianta, devi andare a cercare se è questa. Ecco, questo è stato diciamo il punto più interessante, che penso sia la cosa più interessante, cioè dare un altro tipo di stimolo, partire da dove vai per capire cosa trovi. Bene, Sergio, non posso negare che l'argomento tra i raccoglitori di erbe di questa primavera-estate è stato purtroppo quel morto che si è confuso aglio ursino con forse il colchico. Ci puoi dire qualcosa in merito? Oh, certo. Allora, l'aglio ursino è una delle piante più comuni in tutta la regione, nelle zone ripariali o nei boschi, e si può trovare fino a una certa quota. E comunque è uno degli agli che, non so, che non tanto da noi, non è molto che si va alla ricerca di questa pianta, perché mi pare sia più di tradizione germanica la raccolta dell'aglio. Però negli ultimi 30 anni si è cominciato a divulgare questa pianta. Ma in mezzo a queste piante, in mezzo, frammischiate, crescono altre piante come il colchico, che pare sia la causa di questa morte, che somiglia molto a questa pianta, somiglia tra virgolette. Questo, diciamo, ai male informati può succedere questo, di raccogliere il colchico o la convallaria o gli arum che sono in mezzo, possono essere raccolti perché mischiati, ma soprattutto anche chi va con troppa sicurezza a raccogliere queste piante, perché non si accorge che in mezzo ci sono altre piante.
Le piante di per sé, sia gli aromi che i colchicidi, sono completamente differenti, ma bisogna cominciare a osservare quello che si raccoglie. Quando uno è troppo sicuro, raccoglie, butta dentro e si avvelena e si intossica. Questo potrebbe essere, oppure proprio completamente di completa ignoranza del fatto. Vista dalla fotografia, ti sembra l'hai raccolta perché in quantità ancora è molto più pericoloso. Ma io credo in questo caso si tratti della furia di raccogliere, perché l'agliursino ti viene via a manate e magari in mezzo ti trovi il colchico. Comunque, prima di lasciarti, voglio chiederti una cosa. Durante un aggiornamento su delle grotte preistoriche, addirittura neandertaliane, hanno fatto degli esami e hanno trovato dei reperti di farinaccio e la didascalia diceva farinaccio usato dagli antichi per produrre la farina. Sinceramente a me sembra che il farinaccio, il suo nome derivi da qualcos'altro. Puoi spiegarcelo? Certo che lo posso spiegare. A parte che di piante trovate in siti molto vecchi ce ne sono parecchi. Comunque il farinaccio dovrebbe essere quello indicato, il Chenopodium album, che nella pagina inferiore delle foglie è come farinoso. Ecco. Oppure potrebbe essere anche per via dei suoi semi secchi che venivano adoperati, macinati per fare farina. Ecco. Però propendo per le foglie. Ecco, per la ceretta che c'è sotto, Esatto. soprattutto nel Chenopodium bonus enricus, sì, che era il cibo dei malgari del Friuli anche fino... Però il Chenopodium bonus enricus è una pianta praticamente tipica, esclusiva delle malghe, perché ha bisogno di essere ben concimato per poter crescere. Bene, passo la parola adesso a Denia. E adesso continuiamo perché dopo Sergio Costantini che ci racconta della sua passione delle piante a parole, in realtà c'è un modo diverso di raccontare di piante e di rappresentarle e questo lo fa Andrea Moro. Anche lui ha una vera passione per le piante, solo che appunto lui ce lo racconta attraverso le immagini anziché le parole. E in questo libro è determinante questa doppia rappresentazione, perché solo i testi senza le foto avrebbero una mancanza. Invece avere un libro con cui tu esci, vedi la foto e hai anche la descrizione, chiaramente più completa. E in questo Andrea Moro ci ha aiutato molto, perché lui, che è un appassionato di storia del paesaggio naturale, con particolare riguardo alla biodiversità vegetale e alla fotografia naturalistica, collabora con il Dipartimento di Biologia dell'Università di Trieste come responsabile dell'apparato iconografico del progetto Driades, che in questo libro è stato determinante. Il suo compito all'interno di questo progetto è proprio quello di incrementare l'archivio delle foto digitali delle piante e dei licheni d'Italia. Non solo, ma da diversi anni Andrea Moro anche è il curatore del sito Il Nuovo Cercapiante che contiene un numero altissimo di foto e dopo ce lo racconterà lui e anche lui si occupa dell'apparato iconografico del portale della Flora d'Italia. Andrea Moro, che fa parte sempre dell'Università di Trieste, adesso ci racconterà un po' del suo lavoro, della sua passione e di come è arrivato ad entrare in questo progetto e soprattutto quale lavoro ci sia dietro a questa raccolta immensa di fotografie che rappresentano alcune anche delle piante che sono nel nostro libro. Ciao Andrea. Ciao, buongiorno. Grazie, buongiorno a tutti. E niente, prima di tutto vorrei cominciare col dire che sono onorato di aver contribuito, insomma, a questo lavoro fornendo le mie foto. Onorato perché appunto se parliamo di un libro dedicato alle piante del Friuli Venezia Giulia, che è la mia regione d'adozione,
io sono lombardo ma abito qui da tempo e quindi ho scoperto questa nuova regione che è diventata, si può dire, la mia regione, proprio attraverso le piante, che è il titolo Sorprendenti piante del Friuli Venezia Giulia è particolarmente azzeccato perché la regione stessa è sorprendente, perché è un mosaico di ambienti veramente diversi in uno spazio relativamente ristretto. Quindi andiamo dagli altipiani carsici alle coste rocciose, alle coste sabbiose, alle lagune litoranee, alla bassa pianura di bonifica, l'alta pianura, le colline moreniche e poi l'arco alpino nelle sue sfaccettature. Insomma, quindi è veramente un microcosmo, un mosaico, che è una delle specialità della regione, è molto diversificato e per chi si muove a piedi è l'ideale. Io sono uno che cammina molto e il fatto di avere dei posti così diversi in cui cercare le piante in ambienti diversi, quindi diciamo aspettandomi delle piante in quel determinato ambiente, che è uno degli argomenti che si tratta appunto in questo libro, è un privilegio. Quindi insomma, allora, sono contento quindi di aver partecipato e niente, come ho iniziato a collaborare con l'università, praticamente io mi presento, tra virgolette, in maniera un po' insomma spiritosa, come l'arredatore di chiavi di identificazione, perché all'inizio queste chiavi di identificazione di cui parlerà più tardi il professor Nimis, che sono state elaborate qui insomma nel Dipartimento di Scienze della Vita, erano spoglie. Ecco, quindi serviva accompagnare attraverso immagini l'utente nelle varie fasi dell'identificazione della pianta. Quindi accompagnare come? Attraverso disegni e soprattutto fotografie. Inoltre bisognava fornire le chiavi di un adeguato apparato iconografico, quindi per le varie specie in questione ci devono essere delle foto abbastanza esplicative. In effetti io sono appassionato quindi di fotografia di paesaggio, nel senso che mi piacciono i paesaggi e di conseguenza anche la vegetazione, visto il notevole contributo che fornisce, insomma. Diciamo che le mie foto non hanno un valore artistico particolare, diciamo che faccio come una specie di autopsia della pianta. In pratica valorizzo quelli che sono i caratteri che sono necessari all'identificazione. Quindi vedrete, come si vede nei vari riquadri che illustrano il libro in questione, diciamo che sono dei riquadri, sono dei collage in cui abbiamo l'immagine della pianta nel suo insieme, il portamento, e poi i vari elementi che contraddistinguono la pianta, quindi il fiore, i frutti, le foglie, la presenza di peli o no, oppure la presenza di stoloni, insomma, tutto ciò che è diciamo necessario ad una rapida identificazione. Quindi queste immagini che sono state appunto selezionate per il libro servono a fornire un'immagine rapida e quasi come dire sintetica, ecco, come mi suggerisce il professore, e quindi di rapida diciamo comprensione, ecco. E quindi, ecco, quindi io, ecco, parallelamente all'arredamento delle chiavi, come dicevo, ho creato e continuo ad alimentare un sito che è il Cercapiante, che è un sito molto grande e molto, diciamo, particolare perché fornisce delle immagini di buona risoluzione che possono essere utilizzate da tutti e sono appunto queste immagini, sono diciamo, come dicevo prima, abbastanza dettagliate dalle varie parti della pianta e sono, diciamo, da questo cercapiante poi si sviluppano altri portali, come per esempio il portale della flora italiana, di cui magari parlerà il professore più tardi, e in cui ci sono anche elementi come diciamo, informazioni come la distribuzione, insomma, delle piante in questione. Quindi cercapiante, da cui parte tutto, diciamo, è un portale molto grande, come dicevo, che ci sono più di 250.000 foto per più di 25.000 specie, quindi non solo le specie presenti sul territorio del Friuli Venezia Giulia, ma su tutto il territorio italiano, anche oltre, anche piante esotiche. Ecco, quindi invito chi è interessato a dare un'occhiata al nuovo Cercapiante, si chiama.
E infatti Andrea, questo è un buonissimo metodo perché per esempio noi operatori naturalistici lo utilizziamo prima di fare le nostre uscite quando ovviamente non essendo proprio espertissimi come voi abbiamo bisogno di studiare qualche pianta quando usciamo e utilizziamo proprio il metodo che diceva Sergio Costantini prima. Dove andiamo con la nostra escursione? Andiamo a cercare le piante che troviamo e da lì partiamo e con le schede di Driades le studiamo. E a questo punto, allora, dopo aver sentito Andrea, vi presento diciamo, il terzo protagonista di questo libro, che è il professor Pierluigi Nimis, che ha creato il portale Driades e del quale siamo curiosi soprattutto di sapere come è nato questo portale, perché lo ha creato e come si consulta. Pierluigi Nimis è un professore ordinario di botanica sistematica presso il Dipartimento di Scienze della Vita dell'Università di Trieste e ha diversi interessi scientifici. I 4 principali sono la biogeografia quantitativa, l'ecologia, la lichenologia e la biodiversity informatics. Lui negli ultimi anni in effetti è stato particolarmente attivo in questo campo perché ha creato la prima rete di banche dati sui licheni del Mediterraneo e in particolare nell'ultimo decennio ha prodotto più di 650 chiavi elettroniche per piante vascolari e licheni, un traguardo molto importante questo perché attraverso questo sistema è stata realizzata Itali, che è il sistema informativo sui licheni d'Italia del portale della Flora d'Italia e delle chiavi digitali ai licheni. Ma quello che in particolar modo ci lega al professor Nimis, che ho conosciuto qualche anno fa a Passo del Pura, è proprio Diades, questo archivio di metadati che ha contribuito a creare il nostro libro. E quindi a questo punto, professore, le chiedo di raccontarci un po' come è partito il progetto Driades, a che punto è arrivato e soprattutto perché questo è un segreto che ci ha svelato, ma che possiamo anche, credo, dire, quali sono i progetti futuri, ma soprattutto per la gente che ancora non lo conosce, qual è il metodo di consultazione di questo portale e che cosa ci offre. Bene, buonasera a tutti. Intanto il nome, Driades, il nome l'ha inventato Andrea Moro, ormai credo quanti anni fa, 18 anni fa. Le Driadi, lui è laureato in storia e si vede, e le Driadi erano le ninfe delle piante. Allora da lì è venuto il nome progetto Driades. Il progetto Driades è un progetto ombrello, un nome ombrello che sta al di sopra di tanti altri progetti che hanno uno scopo comune, cioè una meta comune, quella di facilitare l'approccio della gente comune, che non sono botanici o zoologi, alla conoscenza della biodiversità. Abbiamo avuto 2 grossi progetti europei dal 2010 al 2015, Key to Nature e SEET, ci hanno dato quasi 6 milioni di euro quella volta, con 11 partner, tra cui il Natural History Museum di Londra e il Giardino Botanico di Madrid, per creare nuovi strumenti, utilizzando il computer, per aiutare la gente a dare un nome alle piante, agli animali, alle libellule, alle farfalle che vedevano. Io avevo iniziato con i licheni perché volevo fare una flora elettronica dei licheni d'Italia. Poi ho presentato il progetto, è stato approvato, però chiaro non potevo basare un progetto da 6 milioni di euro sui licheni, sono una cosa un po' di nicchia, diciamo, no? E allora ho detto, vabbè, intanto che c'è il progetto facciamo chiavi per le piante. Così ne abbiamo fatte più di 600, anche guide grosse alla flora di certe aree. Non so, in regione c'è già la guida alla flora delle Alpi Carniche meridionali, alla flora dei 2 parchi regionali grossi delle Dolomiti Friulane e le Prealpi Giulie, della Val Rosandra, le guide alle flore urbane delle città di Udine, Pordenone e Trieste, guide, poi tantissime piccole guide fatte per le scuole, tipo anche piccole guide agli alberi, ai giardini della scuola, in maniera di
aiutare i bambini a scoprire da sé i nomi delle cose, il che adesso con il computer è più facile di quanto non era una volta. Il bello della roba è che al finale queste guide, più di 700, vi dicevo, non solo a piante, poi sono aggiunti anche animali, farfalle, libellule, hanno attratto più di 3 milioni di visitatori unici. Quindi questo è un bel traguardo, perché non è che sono proprio, no, le cose più popolari di questo mondo. Pure continuano, ogni giorno abbiamo quasi 1000 visitatori unici nuovi, non solo italiani, vengono anche da fuori. Quindi io quello che ho imparato in questo progetto, io prima stavo nella torre d'avorio dei professori universitari parlando in botanichese con i miei colleghi, 4 gatti, e non mi ero accorto che fuori di queste torri d'avorio c'è una marea di persone che invece vorrebbero comunicare con noi, vorrebbero imparare, hanno bisogno di conoscere, e molto spesso noi non riusciamo neanche a comunicare con loro perché non abbiamo neanche il linguaggio e non capiamo neanche come comunicare con loro. Io ho imparato questo attraverso questi progetti, diciamo. Quindi quando siete venuti lì con l'idea del libro, una delle cose che è anche tipica del progetto Driade è quella di mettere in condivisione tutte le risorse che vengono create, perché tutti i progetti europei, i 6 milioni di euro che ci hanno dato, il mio stipendio, lo stipendio di Andrea Moro qua, sono soldi pubblici. E quindi le immagini, dei testi, le guide devono essere liberamente fruibili e utilizzabili da tutti, perché chi ha pagato le tasse sta pagando lo stipendio. Quindi tutti i dati del progetto Driade, le foto, le chiavi, sono utilizzabili e usabili da chiunque. Quindi quando voi ci avete chiesto possiamo usare i testi, le descrizioni delle specie, le foto di Andrea Moro, ho subito detto di sì. Perché sono esplicitamente rilasciate libere, proprio per diffondere sempre più la conoscenza della biodiversità. Oggi si parla tanto di biodiversità, di proteggerla, di questo, di quell'altro, però la maniera migliore di proteggerla è far sì che la gente la conosca, la apprezzi. E questo non è facile, perché uno arriva in un parco, trova un cartellone, c'è scritto qui c'è una gran biodiversità, vede la foto di 2 piante, 2 animalini, una rana, una cosa, poi entra nel parco e vede tanti fiori, tanto verde, tante robe che volano, ma non è in grado di capire, di dare un nome a queste cose, ecco. E lo scopo nostro è quello di aiutare la gente a dare un nome alle cose. Linneo diceva: se non conosci i nomi delle cose non conosci un fico secco, diciamo. In realtà è una frase latina detta in modo più nobile, ma il concetto era quello, no? E così come noi, cos'è che differenzia l'uomo dagli animali? Il linguaggio, la capacità di dare nomi alle cose, e dare nomi agli organismi è il modo esatto di conoscere veramente la biodiversità. Questo è il motivo per cui volentieri abbiamo collaborato con questo libro divulgativo, e se in futuro ne verranno altri siamo disponibilissimi a continuare a collaborare. Ecco. Grazie professor Nimis, e quindi abbiamo capito che chiunque, anche chi non ha particolari competenze e chi vuole proprio cimentarsi per le prime volte alla conoscenza delle piante, l'uso di Driades è molto semplice, perché basta collegarsi. C'è anche un bel, chiamiamolo tra virgolette, gioco, per cui con un bel fiore in mano, quando ho conosciuto il professor Pierluigi, ci ha fatto proprio una breve lezione di botanica, e attraverso il suo cercapiante, che è quello che state vedendo, che ci sta facendo vedere Marco dalla regia, e selezionando e rispondendo ad alcune domande molto semplici, questo programma seleziona una serie di fiori, quindi tra migliaia di fiori ne seleziona una piccola parte, e da quella voi potete ricavare qual è quello che avete in mano. In realtà, quando l'abbiamo fatto col professor Nimis a Passo del Pura, lui con questo fiore in mano ha fatto questa sorta di selezione, ed è uscito proprio quello che aveva in mano, uno solo, per cui non abbiamo neanche dovuto scegliere.
Comunque, questo è il messaggio che vi voleva dare il professor Nimis e anche noi che abbiamo fatto questo libro, è che la conoscenza crea una coscienza proprio e un rispetto per la natura molto alto e di qualità. Per questo, insomma, leggete il nostro libro, ma soprattutto frequentate questo bel progetto che è il progetto Driades. E a questo punto, dopo aver sentito tutti questi protagonisti del nostro libro e soprattutto speriamo di avervi coinvolti un po' in quella che è stata la costruzione di questo libro, che è stata complessa ma anche molto facilitata dalla disponibilità dell'Università di Trieste, che ci ha dato tantissimo materiale, io vi do l'appuntamento, spero al prossimo anno, vero Sergio e Renzo, con il corso sulle piante edibili del Friuli Venezia Giulia, perché davvero speriamo di farlo, che consisterà in una serie di lezioni teoriche e in una serie di uscite dove Sergio proprio ci porterà in ambiente e ci farà conoscere le piante. Comunque vi raccomandiamo sempre, se non conoscete, se non avete una profonda conoscenza, di rivolgervi a degli esperti. E speriamo di vederci in presenza nelle prossime settimane o nei prossimi mesi, perché oggi abbiamo fatto questa presentazione online, ma sicuramente ne organizzeremo alcune in presenza, nella speranza insomma che le condizioni rimangano tali e possiamo incontrarci. E a questo... Denia, Sì, ti vorrei ricordare che c'è dimmi. una persona dietro nell'ombra che ha Adesso contribuito a arriviamo. tutti questi corsi e che ci sta mettendo in onda. Quindi Marco Cabbai, Sì, sì, presidente del comitato infatti scientifico. adesso passavo ai ringraziamenti, perché tutta questa organizzazione ovviamente è stata fatta dal gruppo del comitato scientifico della SAF, ma è stata resa possibile anche questa serata grazie a Marco Cabbai, che è anche il nostro presidente del comitato scientifico e che insomma rende possibile tutti questi eventi che vengono fatti online e anche in presenza, insomma, è il nostro tecnico magico, ormai lo chiamiamo. E soprattutto poi, prima di chiudere e di salutarvi, ringraziamo di nuovo i nostri sostenitori, che sono la Fondazione Friuli, la Regione Autonoma Friuli Venezia Giulia e il Comune di Udine, perché grazie a loro siamo riusciti a realizzare diversi progetti, tra cui questo e quello che abbiamo terminato, che ci ha occupato primavera, estate, un pezzo dell'autunno, che è I segreti del tagliamento. Dobbiamo ringraziare anche per le foto degli ambienti che ci hanno fornito e che hanno integrato questo bel volume, che sono Dario Gasparo, Fabrizio Desio e Marco Cabbai, perché oltre a essere un bravo regista è anche un bravo fotografo. Ringrazio i nostri ospiti, che sono Sergio Costantini, Andrea Moro, Nimis Pierluigi, Renzo Paganello. E soprattutto ringrazio il gruppo degli operatori naturalistici che hanno contribuito a creare e a realizzare il libro, che sono Maria Teresa Costantini, che ci ha dato una grossa mano di competenza e soprattutto di consulenza, Ennio Furlan, che ci ha fornito delle belle ricette che nel libro troverete, perché a noi piaceva che oltre a raccontare delle piante ci fosse anche un uso delle piante descritto nel nostro libro. Poi la Francesca Marsilio, la Roberta Nobile, la Chiara Siffi, Emanuele Rugo, Dennis Traunero e Valentino Verona. Rimando anche rispetto a quello che hanno detto Sergio Paganello e Renzo Paganello, ringraziamo Antonio Danelutto e Livio Poldini. E poi ringraziamo Laura Sanna, perché grazie a lei abbiamo impaginato il libro e soprattutto alla sua pazienza, perché l'abbiamo fatta ammattire perché l'impaginazione fosse, cioè assumesse certe caratteristiche. Quindi ringrazio tutti, vi saluto e vi dico che il libro è a disposizione presso la sede della Società Alpina Friulana in via Brigata Re a Udine.
Quindi buona serata a tutti e a presto, vi faremo, rimanete in onda, diciamo, e seguite il nostro sito, così potrete sapere quando la prossima volta ci incontreremo di persona. Grazie a tutti e buona serata.